Le diverse situazioni che le persone affrontano nella loro vita, come i momenti di serenità e quelli di difficoltà, non sono una novità e sono già state sperimentate da generazioni e generazioni di persone fin dall'alba dei tempi. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 137. Situazioni simili alla tua si sono già verificate prima di te. Pertanto, chi si trova ad affrontare una situazione particolare non dovrebbe mai credere di stare vivendo qualcosa di insolito e quindi ingiusto, poiché molte persone hanno affrontato lo stesso problema o problemi simili prima di loro. Ricordare questo fatto incoraggerà ad adottare la pazienza nei momenti difficili. La pazienza implica l'evitare di lamentarsi con le proprie parole o azioni e rimanere fermi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, credendo che Egli scelga solo ciò che è meglio per loro, anche se questo non è ovvio per loro. Capitolo 2 Al-Baqara, versetto 216. Ma forse odiate una cosa ed è un bene per voi, e forse amate una cosa ed è un male per voi. E Allah sa, mentre voi non sapete. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 137. Situazioni simili alla tua si sono già verificate prima di te. Ciò indica anche che la prova della vita in questo mondo è sempre stata la stessa nel corso del tempo. Questa prova riguarda se si utilizzano correttamente le benedizioni ricevute, in modo da raggiungere la pace della mente e il successo in entrambi i mondi. Capitolo 67 Al-Mulk, versetto 2. Colui che ha creato la morte e la vita per mettervi alla prova, per vedere chi di voi è migliore nelle opere. Chi supera questa prova raggiungerà la pace mentale attraverso il raggiungimento di uno stato mentale e fisico equilibrato e la corretta collocazione di ogni cosa e di ogni persona nella propria vita, preparandosi adeguatamente alla propria responsabilità nel giorno del giudizio. Pertanto, una persona deve accettare e agire in base agli insegnamenti islamici per il proprio bene, anche se contraddicono i propri desideri. Deve comportarsi come un paziente saggio che accetta e agisce in base ai consigli medici del proprio medico, sapendo che è meglio per lui, anche se gli vengono prescritte medicine amare e una dieta rigorosa. Allo stesso modo in cui questo paziente saggio raggiungerà una buona salute mentale e fisica, così farà la persona che accetta e agisce in base agli insegnamenti islamici. Capitolo 16 An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, uomo o donna, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una bella vita e certamente daremo loro la ricompensa nell'aldilà in base alle loro migliori azioni. Questo perché l'unico che possiede la conoscenza necessaria per garantire che una persona raggiunga uno stato mentale e fisico equilibrato e posizioni correttamente ogni cosa e ogni persona nella propria vita è Allah, l'Eccelso. La conoscenza degli stati mentali e fisici degli esseri umani posseduta dalla società non sarà mai sufficiente a raggiungere questo risultato, nonostante tutte le ricerche condotte, poiché non possono risolvere ogni problema che una persona può affrontare nella propria vita. I loro consigli non possono aiutare a evitare ogni tipo di stress mentale e fisico, né possono aiutare a posizionare correttamente ogni cosa e ogni persona nella propria vita, a causa della conoscenza limitata, dell'esperienza, della lungimiranza e dei pregiudizi. Allah, l'Eccelso, solo possiede questa conoscenza e l'ha concessa all'umanità nella forma del Sacro Corano e delle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Questa verità è evidente quando si osservano coloro che usano le benedizioni ricevute secondo gli insegnamenti islamici e coloro che non lo fanno. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 137. Quindi andate per tutta la terra e osservate quale fu la fine di coloro che hanno rinnegato. Sebbene, nella maggior parte dei casi, i pazienti non comprendano la scienza alla base dei farmaci prescritti e quindi si fidino ciecamente del proprio medico, Allah, l'Eccelso, invita le persone a riflettere sugli insegnamenti dell'Islam affinché possano apprezzarne gli effetti positivi sulla propria vita. Egli non si aspetta che le persone si fidino ciecamente degli insegnamenti dell'Islam, ma desidera piuttosto che ne riconoscano la veridicità dalle prove evidenti.
Questo richiede però che una persona adotti una mente aperta e imparziale nell'approccio agli insegnamenti dell'Islam. Capitolo 12 di Yusuf, versetto 108. Questa è la mia via, invito ad Allah con discernimento io e coloro che mi seguono. Inoltre, poiché Allah, l'Eccelso, è l'unico a controllare i cuori spirituali delle persone, dimora della pace mentale, egli solo decide chi la ottiene e chi no. Capitolo 53, An-Naim, versetto 43. E che è Lui che fa ridere e piangere. Ed è chiaro che Allah, l'Eccelso, darà pace solo a coloro che usano correttamente le benedizioni che Egli ha loro concesso. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 137. Quindi andate per tutta la terra e osservate quale fu la fine di coloro che hanno rinnegato. Ciò indica anche quanto sia importante evitare un atteggiamento egocentrico in cui si pensa solo alla propria vita e soprattutto ai propri problemi. Chi si comporta in questo modo non riuscirà a mettere a frutto gli insegnamenti tratti dalla storia generale, dalla propria storia personale e dalle condizioni delle persone che lo circondano. Imparare da queste cose è uno dei modi più efficaci per migliorare il proprio comportamento ed evitare che la storia si ripeta, raggiungendo così la pace interiore. Ad esempio, chi osserva i ricchi e i famosi abusare delle benedizioni che hanno ricevuto e come, di conseguenza, siano afflitti da stress, disturbi mentali, dipendenza da sostanze e tendenze suicide, pur godendo dei lussi di questo mondo, insegnerà all'osservatore a non seguire le loro orme abusando delle benedizioni che hanno ricevuto e si convincerà che la pace interiore non risiede nel possedere molti beni terreni. Oppure, quando una persona osserva una persona malata, dovrebbe incoraggiarla a mostrare gratitudine per la propria buona salute e a usarla correttamente prima di perderla. Pertanto, l'Islam incoraggia i musulmani a diventare persone osservanti invece di persone assorte nei propri affari, a tal punto da non prestare attenzione a nient'altro. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 137. Quindi andate per tutta la terra e osservate quale fu la fine di coloro che hanno rinnegato. Chi adotta un atteggiamento di osservazione, imparando dalla storia e dalle persone che lo circondano, capirà che l'unico modo per ottenere pace mentale e successo in entrambi i mondi è utilizzare correttamente le benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 138. Questo Coranok è una dichiarazione chiara per tutte le persone, è una guida e un insegnamento per coloro che hanno coscienza di Allah. A differenza di molte altre religioni e stili di vita, l'Islam è una religione e uno stile di vita per tutti i popoli, senza eccezioni. Ciò dimostra l'importanza dell'uguaglianza all'interno dell'Islam. L'Islam giudica lo status delle persone in base a un unico criterio: quanto obbediscono sinceramente ad Allah, l'Eccelso. Ciò implica utilizzare le benedizioni che hanno ricevuto in modi graditi a Lui, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 49, Al-Ujura, versetto 13. In verità, il più nobile tra voi agli occhi di Allah è il più giusto tra voi. Tutti gli altri criteri di valutazione dello status delle persone non hanno alcun valore, come genere, etnia e classe sociale, e devono essere ignorati dai musulmani, altrimenti danno origine a razzismo e disunione all'interno della nazione musulmana. È importante notare che, poiché le proprie intenzioni sono nascoste agli altri, non si può giudicare gli altri come migliori di altri in base alle azioni esteriori e si deve quindi astenersi dal fare affermazioni sullo status di altre persone o di se stessi, poiché Allah, l'Eccelso, solo conosce le intenzioni, le parole e le azioni di tutte le persone. Capitolo 53, An-Naim, versetto 32. Non pretendete dunque di essere puri. Egli conosce al massimo chi lo teme. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 138. Questo Coranok è una chiara dichiarazione rivolta a tutte le persone. Inoltre, poiché il Sacro Corano tratta della natura umana, i suoi insegnamenti si applicano a tutte le persone, indipendentemente dalla loro posizione geografica, sesso, età, estrazione sociale o epoca in cui vivono.
Solo quando la natura e l'essenza degli esseri umani cambieranno, il Sacro Corano non si applicherà più a loro. Ma poiché ciò non è possibile, poiché la natura umana è senza tempo, lo sono anche gli insegnamenti del Sacro Corano e, per estensione, le tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ad esempio, i sentimenti di rabbia, avidità, odio, amore e invidia sono senza tempo, poiché sono stati sperimentati dagli esseri umani fin dall'alba dei tempi e continueranno a esserlo fino alla fine dei tempi. Questa capacità di discutere della natura senza tempo delle persone è di per sé un miracolo del Sacro Corano che nessun'altra religione o stile di vita può eguagliare. Ma proprio come una mappa stradale porterà una persona solo alla destinazione desiderata, il Sacro Corano può guidare solo coloro che lo seguono concretamente. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 138. È una guida e un'istruzione. Pertanto, recitare il Sacro Corano in una lingua incomprensibile non condurrà alla giusta guida. Bisogna sforzarsi sinceramente di comprenderne e metterne in pratica gli insegnamenti per ricevere la giusta guida e raggiungere la pace interiore in ogni situazione, utilizzando correttamente le benedizioni ricevute. Ma come indicato dal versetto 138, solo coloro che temono Allah, l'eccelso, e le conseguenze della disobbedienza a Lui metteranno in pratica gli insegnamenti dell'Islam. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 138. È una guida e un insegnamento per coloro che hanno coscienza di Allah. Si può adottare il timore di Allah, l'eccelso, e la paura delle conseguenze delle proprie azioni, studiando le prove e le evidenze chiare contenute negli insegnamenti islamici, che discutono l'esito di coloro che gli obbediscono e di coloro che non lo fanno. Inoltre, questo studio rafforzerà la propria fede nell'unicità di Allah, l'eccelso, nel suo completo controllo sull'universo e nell'inevitabilità della propria responsabilità nel giorno del giudizio. E, come discusso in precedenza, questo si ottiene anche osservando le scelte di vita degli altri e se queste li conducano o meno alla pace mentale in questo mondo. Quando si osservano gli altri abusare delle benedizioni che sono state loro concesse, si vedrà chiaramente come ciò li conduca a uno stato mentale e fisico squilibrato e come li induca a smarrire tutto e tutti nella loro vita. Di conseguenza, queste persone soffrono di disturbi mentali, come depressione, dipendenza da sostanze e tendenze suicide, anche se godono di lussi mondani. Mentre, osservando coloro che usano correttamente le benedizioni ricevute, si vedrà come esse li conducano a uno stato mentale e fisico equilibrato e li inducano a collocare correttamente ogni cosa e ogni persona nella vita, preparandosi adeguatamente alla responsabilità nel giorno del giudizio. Ma chi non riesce a rafforzare la propria consapevolezza di Allah, l'eccelso, e ad affrontare le conseguenze delle proprie azioni, non metterà in pratica gli insegnamenti islamici e, al contrario, userà impropriamente le benedizioni ricevute, anche se affermasse verbalmente di credere in Allah, l'eccelso. Di conseguenza, non otterrà la pace interiore, né otterrà la superiorità nel mondo contro i nemici dell'Islam. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 139. Non siate dunque indeboliti e non rattristatevi, e sarete superiori se siete veri credenti. La condizione per ottenere superiorità e successo in entrambi i mondi è adottare la vera fede. Come discusso in precedenza, ciò implica l'uso corretto delle benedizioni ricevute, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e quindi va ben oltre la semplice dichiarazione verbale di fede nell'Islam. Se i musulmani oggi non hanno superiorità, significa che non sono veri credenti. Pertanto, ogni musulmano deve valutare se sta supportando o meno con le azioni la propria dichiarazione verbale di fede nell'Islam e, se necessario, correggere il proprio comportamento se desidera pace mentale e superiorità in entrambi i mondi. Allah, l'eccelso, conforta e rassicura i compagni che Allah sia soddisfatto di loro dopo la loro apparente sconfitta nella battaglia di Uhud. Capitolo 3 Ali Imran, versetti 139-140. Non siate dunque deboli e non rattristatevi, e sarete superiori se siete veri credenti. Se una ferita vi tocca,
La gente che si oppone ha già colpito una ferita simile. Allo scoppio della battaglia di Uad, i compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, sconfissero rapidamente l'esercito non musulmano, costringendoli alla ritirata. Ma alcuni arcieri, ai quali il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ordinò di rimanere su una piccola montagna, Jabal al-Rumah, che si trova di fronte al monte Uad, indipendentemente dall'esito della battaglia, credevano che la battaglia fosse finita e che l'ordine non fosse più valido. Quando scesero a Jabal al-Rumah per raccogliere il bottino di guerra, smascherarono la retroguardia dell'esercito musulmano. L'esercito non musulmano si radunò quindi e attaccò i musulmani da entrambi i lati. Ciò portò al martirio di molti compagni, che Allah sia soddisfatto di loro. Questo è stato discusso nella vita del profeta dell'Imam Ibn Kathir, volume 3, pagine 29-30. Come indicato dai versetti principali in discussione e dagli eventi della battaglia di Uad, la vera fede in Allah, l'Eccelso, richiede di rimanere saldi nella sua obbedienza in ogni momento. Ciò implica l'uso corretto delle benedizioni che ci sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici. Qualsiasi deviazione da questo impedirà di raggiungere la pace mentale e la superiorità. Allah, l'Eccelso, confortò i compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, dopo la loro apparente sconfitta nella battaglia di Uad, ricordando loro come egli concesse loro la vittoria nella battaglia di Badr, quando rimasero saldi nella sua obbedienza. Questo indica l'importanza di ricordare sempre le innumerevoli benedizioni di Allah, l'Eccelso, che una persona possiede, specialmente nei momenti difficili. Questo è un modo eccellente per rimanere pazienti, poiché incoraggia a osservare la propria situazione in modo positivo. In altre parole, si dovrebbero osservare le innumerevoli benedizioni terrene che si possiedono ancora, invece di concentrarsi su quelle perdute. Questo li incoraggerà ad adottare pazienza e gratitudine. La gratitudine nelle proprie intenzioni implica agire solo per compiacere Allah, l'Eccelso. La gratitudine nelle proprie parole implica dire ciò che è buono o rimanere in silenzio. E la gratitudine nelle proprie azioni implica usare le benedizioni che si sono ricevute in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Inoltre, la pazienza implica l'evitare di lamentarsi delle proprie parole o azioni e rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, credendo che egli scelga solo ciò che è meglio per loro, anche se questo non è ovvio per loro. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 216. Ma forse odiate una cosa ed è un bene per voi, e forse amate una cosa ed è un male per voi. E Allah sa, mentre voi non sapete. Pertanto, chi agisce correttamente in ogni situazione godrà del costante sostegno e della misericordia di Allah, l'Eccelso, che a sua volta conduce alla pace interiore in entrambi i mondi. Questo è stato suggerito in un hadith presente nel Sahih Muslim, numero 7500. Allah, l'Eccelso, afferma poi un'importante realtà che fa parte della prova della vita in questo mondo. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 140. E in questi giorni di condizioni variabili, noi ci alterniamo tra la gente affinché Allah manifesti coloro che credono. Un aspetto della prova della vita in questo mondo è se si attui o meno la propria dichiarazione di fede verbale, sia nei momenti facili che in quelli difficili. Nei momenti facili bisogna mostrare gratitudine e nei momenti difficili pazienza. Coloro che rimangono saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, in diverse situazioni hanno dimostrato la loro fede in Allah, l'Eccelso. Mentre coloro che abbandonano l'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, ogni volta che i loro desideri vengono contraddetti, dimostrano di adorare solo se stessi, anche se affermano il contrario. Capitolo 25, Al-Furqan, versetto 43. Hai visto colui che prende come suo Dio il proprio desiderio? E capitolo 22, Ali, versetto 11. E tra gli uomini c'è chi adora Allah con un certo timore. Se è toccato dal bene, ne è rassicurato, ma se è colpito dalla prova, si volta. Ha perso questo mondo e l'aldilà. Questa è la perdita evidente.
Ogni volta che questa persona affronta momenti di serenità, invece di mostrare gratitudine ad Allah, l'Eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni che le sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici, ne fa un uso improprio. E ogni volta che affronta momenti di difficoltà, invece di adottare pazienza, si lamenta verbalmente e fisicamente di Allah, l'Eccelso, e si rifiuta di obbedirgli. Questo è l'ipocrisia che Allah, l'Eccelso, smaschera variando le situazioni che si trovano ad affrontare. Bisogna quindi evitare questo comportamento e invece rimanere fermi nell'obbedire ad Allah, l'Eccelso, in ogni situazione. Nei momenti di serenità, devono mostrare gratitudine utilizzando correttamente le benedizioni che le sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici. E nei momenti di difficoltà, devono rimanere pazienti evitando di lamentarsi con le loro parole e azioni, e invece continuare a obbedire ad Allah, l'Eccelso, sapendo che Egli sceglie solo ciò che è meglio per loro, anche se questo non è ovvio per loro. Capitolo 2. Al-Baqara, versetto 216. Ma forse odiate una cosa ed è un bene per voi, e forse amate una cosa ed è un male per voi. E Allah sa, mentre voi non sapete. In caso di conflitto, Allah, l'Eccelso, sceglie alcune persone da onorare con il martirio, affinché diventino modelli di riferimento per gli altri, che possono seguire le loro orme, il che implica l'impegno nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, anche a costo della propria vita. E allo stesso tempo, egli smaschera i malfattori che uccidono coloro che obbediscono ad Allah, l'Eccelso, garantendo così la loro punizione in entrambi i mondi. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 140. Ci alterniamo tra la gente affinché Allah manifesti coloro che credono e scelga tra voi dei martiri, e Allah non ama gli ingiusti. Inoltre, tra i malfattori menzionati in questo versetto, rientrano anche coloro che non riescono a mettere in pratica la loro dichiarazione verbale di fede nell'Islam ogni qualvolta i loro desideri vengono contraddetti. I malfattori potrebbero anche riferirsi agli ipocriti che si ritirarono dal combattimento nella battaglia di Uhud. Quando il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, lasciò Medina per affrontare il nemico a Uhud, inizialmente il capo degli ipocriti Abdullah bin Ubay accettò di prendere parte alla battaglia con il suo popolo. Mentre si avvicinavano a Uhud, Abdullah bin Ubay si ritirò con i suoi 300 uomini e l'esercito musulmano si ritrovò con 700 uomini contro un esercito non musulmano di 3000. Utilizzò il fatto che il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, non avesse seguito il suo suggerimento di combattere a Medina come scusa per ritirarsi con i suoi compari. Una scusa scadente per qualcuno che affermava di essere musulmano, qualcuno che deve obbedire al santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, in ogni momento. Inoltre, se si fosse opposto al piano, avrebbe potuto rimanere a Medina, ma scelse invece di accompagnare l'esercito fino a Uhud e, mentre il nemico poteva osservarli, abbandonò l'esercito musulmano per indebolire la determinazione dei musulmani e rafforzare quella dell'esercito non musulmano. Questo è stato discusso nella vita del profeta dell'Imam Ibn Kathir, volume 3, pagine 16-17, e nel nettare sigillato dell'Imam Safi ur-Rahman, pagine 250-251. Un aspetto dell'ipocrisia è quando si mostra verbalmente sostegno agli altri e ai loro buoni progetti, come la costruzione di una moschea, ma quando arriva il momento di partecipare al progetto, come donare ricchezze, sembra che scompaiano. Allo stesso modo, quando le persone attraversano momenti positivi, le sostengono verbalmente, ricordando agli altri la loro lealtà. Ma quando le persone affrontano difficoltà, questi ipocriti non offrono alcun supporto emotivo o fisico. Invece, le criticano. Questo era l'atteggiamento degli ipocriti, al tempo del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 62. E allora che cosa accadrà quando li colpirà la sventura a causa di ciò che le loro mani avranno fatto, e poi verranno da te giurando su Allah? Non volevamo altro che buona condotta e accomodamento. È quindi fondamentale che i musulmani sostengano la propria dichiarazione di fede verbale, adempiendo ai diritti di Allah, l'Eccelso, e del popolo.
Chi non lo fa, scoprirà che la propria dichiarazione di fede verbale ha ben poco agli occhi di Allah, l'Eccelso. Questo perché la fede è come una pianta che deve essere nutrita con atti di obbedienza per prosperare. Proprio come una pianta che non riceve nutrimento, come la luce del sole, non prospererà e potrebbe persino morire, la fede di una persona che non la nutre con atti di obbedienza non prospererà e corre il serio rischio di morire. Questa è la perdita più grande. Capitolo 61 As-Saff, versetti 2-3. O voi che credete, perché dite ciò che non fate? È cosa detestabile agli occhi di Allah dire ciò che non fate. Allah, l'Eccelso, purifica spiritualmente anche i musulmani attraverso le difficoltà. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 141. E affinché Allah purifichi i credenti attraverso le prove. Questa purificazione spirituale include la cancellazione dei peccati minori attraverso le difficoltà che si incontrano. Infatti, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato in un hadith trovato nell'Adab al-Mufrad, numero 492, dell'Imam Bukhari, che un musulmano non affronta alcun tipo di difficoltà fisica, indipendentemente dalla sua entità, come una puntura di spina o alcuna difficoltà emotiva, come lo stress, a meno che Allah, l'Eccelso, cancelli i suoi peccati a causa di essa. Ma per ricevere questa ricompensa bisogna mostrare pazienza dall'inizio di una difficoltà fino alla fine della vita. Questo è stato indicato in un hadith trovato in Sanan an-Nasai, numero 1870. Accettare il destino con il passare del tempo non è pazienza, è semplicemente accettazione, che anche la persona più impaziente sperimenta. Rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, dal primo momento di una difficoltà fino alla morte, è la pazienza che ci si aspetta se si desidera ottenere una ricompensa in entrambi i mondi. Bisogna sempre ricordare che affrontare difficoltà che cancellano i propri peccati minori è di gran lunga meglio che affrontare la propria responsabilità nel giorno del giudizio con i propri peccati minori. Se si aggiunge un sincero pentimento alle proprie difficoltà, allora si cancelleranno i propri peccati minori e maggiori. Il sincero pentimento implica il sentirsi in colpa, la ricerca del perdono di Allah, l'Eccelso, e di chiunque abbia subito un torto, purché ciò non porti a ulteriori problemi. Bisogna promettere sinceramente di non commettere più lo stesso peccato o uno simile, e di risarcire qualsiasi diritto violato nei confronti di Allah, l'Eccelso, e delle persone. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 141. E affinché Allah purifichi i credenti attraverso le prove e distrugga i miscredenti. Ma come indicato da questo versetto, chi non osserva questa saggezza nell'affrontare le difficoltà si comporterà come chi non crede nella ricompensa per aver affrontato le difficoltà e, di conseguenza, mostrerà impazienza disobbedendo ad Allah, l'Eccelso. La sua impazienza lo incoraggerà a fare un uso improprio delle benedizioni che gli sono state concesse e, di conseguenza, gli impedirà di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato, lo porterà a collocare male tutto e tutti nella sua vita e gli impedirà di prepararsi adeguatamente alla sua responsabilità nel giorno del giudizio. Pertanto, la sua impazienza lo porterà a stress, difficoltà e problemi in entrambi i mondi. Allah, l'Eccelso, ricorda poi ai musulmani che guadagnarsi il paradiso richiede vera obbedienza e impegno. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 142. Oppure pensate che entrerete in paradiso prima che Allah abbia ancora manifestato coloro tra voi che combattono per la sua causa e coloro che sono perseveranti. Proprio come una persona non può raggiungere il successo terreno, come diventare medico, così non può ottenere la pace della mente in questo mondo o il paradiso nell'aldilà senza autentico impegno e sacrificio. Questo impegno e sacrificio implicano il controllo dei propri desideri, in modo da rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni che gli sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici. Pertanto, si otterrà la pace della mente e il successo in entrambi i mondi in base ai propri sforzi. Se si dedicano sforzi minimi all'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, non ci si dovrebbe aspettare molto in cambio. Capitolo 47 Mohammed, versetto 7.
O voi che credete, se sostenete Allah, egli vi sosterrà e renderà saldi i vostri piedi. Capitolo 3 Ale Imran, versetti 140-142. Se una ferita dovesse toccarvi, una ferita simile ha già colpito gli avversari. E in questi giorni di condizioni variabili ci alterniamo tra gli uomini, affinché Allah manifesti coloro che credono e scelga tra voi dei martiri. E Allah non ama gli ingiusti, e affinché Allah purifichi i credenti che attraverso le prove e annienti i miscredenti. O pensate forse di entrare in paradiso, mentre Allah non ha ancora manifestato coloro di voi che combattono per la sua causa, e coloro che sono perseveranti? Durante la battaglia di Uhud, quando alcuni arcieri musulmani scesero dalle loro posizioni, nonostante l'ordine di non farlo, le retrovie dell'esercito musulmano rimasero scoperte. L'esercito non musulmano si radunò e attaccò i musulmani da entrambi i lati. Ciò portò al martirio di molti compagni, che Allah sia compiaciuto di loro, e i loro corpi furono mutilati dai non musulmani. Questo è stato discusso nella vita del profeta dell'Imam Ibn Kathir, volume 3, pagine 29-30. È chiaro che la ragione principale per cui i musulmani subirono così tante perdite fu l'errore di valutazione degli arcieri. Essi disobbedirono involontariamente al santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, poiché credevano che la guerra fosse finita e che il suo comando non fosse più valido. Questo evento indica che finché un musulmano obbedisce sinceramente al santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, avrà successo, ma se disobbedisce, questo sostegno verrà ritirato. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 80. Chiunque obbedisce al messaggero ha veramente obbedito ad Allah. E capitolo 3 Ale Imran, versetto 31. Dica al profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Se amate Allah, seguitemi, e così Allah vi amerà e vi perdonerà i vostri peccati. Allah è perdonatore e misericordioso. E capitolo 24 An-Nur, versetto 63. Non fate della vostra chiamata al messaggero tra di voi una chiamata da parte di uno all'altro. Allah conosce già coloro che si sottraggono, nascosti dagli altri. Si guardino dunque coloro che dissentono dal suo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ordine, affinché non li colpisca la sventura o un castigo doloroso. Inoltre, è consuetudine che i santi profeti, la pace sia su di loro, a volte prevalgano sui loro nemici e in altre occasioni siano i loro nemici ad avere la meglio, sebbene la vittoria finale sia sempre a favore dei santi profeti, la pace sia su di loro. La ragione di questa alternanza di circostanze è quella di separare i veri credenti dagli ipocriti e dagli opportunisti, che si uniscono sempre al gruppo vincente per raccogliere benefici terreni. Se i santi profeti, la pace sia su di loro, vincessero sempre, allora gli ipocriti e gli opportunisti diventerebbero indistinguibili dai credenti sinceri. Se i santi profeti, la pace sia su di loro, perdessero sempre, allora ciò ostacolerebbe la loro missione. Un altro motivo di questa alternanza di vittorie e sconfitte è insegnare ai credenti ad adottare sia la pazienza che la gratitudine. Se perdessero sempre, potrebbero benissimo diventare pazienti, ma farebbero fatica a essere grati. Se vincessero sempre, potrebbero benissimo adottare la gratitudine, ma farebbero fatica ad adottare la vera pazienza. L'alternanza di situazioni permette loro di adottare sia la pazienza che la gratitudine, due metà vitali per ottenere il successo in entrambi i mondi. La gratitudine nelle proprie intenzioni implica agire solo per compiacere Allah, l'Eccelso. La gratitudine nelle proprie parole implica dire ciò che è buono o rimanere in silenzio. E la gratitudine nelle proprie azioni implica usare le benedizioni che ci sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Inoltre, la pazienza implica evitare di lamentarsi con le proprie parole o azioni e rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, credendo che Egli scelga solo ciò che è meglio per noi, anche se questo non è ovvio per noi. Capitolo 2 Al-Baqara, versetto 216. Ma forse odiate una cosa ed è un bene per voi, e forse amate una cosa ed è un male per voi.
E Allah sa, mentre voi non sapete. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 143. E certamente avevi desiderato la morte, cioè il martirio, prima di incontrarla, e l'hai ora vista davanti a te mentre guardavi. Quando l'esercito non musulmano giunse nei pressi di Uad, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ebbe un sogno che suggeriva all'esercito musulmano di rimanere a Medina e affrontare il nemico all'interno della città. Il capo degli ipocriti, Abdullah bin Ubay, acconsentì a questo piano poiché non desiderava affrontare l'esercito. Ma i giovani compagni, che Allah sia compiaciuto di loro, che non avevano assistito alla battaglia di Badr, continuarono a esortarlo a marciare avanti e ad affrontare l'esercito non musulmano a Uad, cosa che alla fine acconsentì. Dopo che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, indossò la sua armatura da battaglia, i giovani compagni, che Allah sia compiaciuto di loro, si resero conto del loro errore e consigliarono al santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, di tornare al suo suggerimento iniziale di affrontare l'esercito non musulmano all'interno di Medina. Ma il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, rispose che non era appropriato per un santo profeta, pace e benedizioni su di loro, togliersi l'armatura da battaglia senza affrontare i nemici di Allah, l'Altissimo. Questo è stato discusso nella vita del profeta dell'Imam Ibn Kathir, volume 3, pagina 14. Il versetto principale mette in guardia dal desiderare le difficoltà per amore dell'ottenimento dell'innumerevole ricompensa ad esse associata, poiché si potrebbe non rimanere saldi quando si incontrano difficoltà. Invece, si dovrebbe seguire il consiglio del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, supplicando e desiderando sempre facilità e sicurezza, ma se si incontrano difficoltà, allora bisogna rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso. Questo è stato consigliato in un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 2966. Inoltre, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, non cambiò la sua decisione prima della battaglia di Uad, sebbene il suo sogno indicasse che sarebbe stato preferibile rimanere a Medina, poiché desiderava dare il buon esempio a tutti i leader fino alla fine dei tempi. Un buon leader non si comporta in modo incerto cambiando i propri ordini senza una valida ragione, come ad esempio ottenere nuove informazioni sul nemico. Comportarsi in questo modo avrebbe solo fatto perdere ai soldati la fiducia nel loro capo, il che è estremamente pericoloso in tempo di guerra. Pertanto, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, rimase fermo sul suo comando di marciare verso Uad. In generale, si dovrebbe adottare un atteggiamento di fermezza nella vita, rimanendo fermi nelle proprie decisioni legittime, mondane e religiose, e cambiando rotta solo in base a prove e conoscenze. Chi adotta un atteggiamento incerto non si impegnerà mai pienamente in alcuna decisione presa, perdendo così alcuni dei benefici che avrebbe potuto ottenere impegnandosi e dedicandosi pienamente alla propria decisione. Inoltre, questa persona guarderà costantemente al passato, nonostante non possa cambiare la storia, il che le impedirà di guardare al futuro e di trarre vantaggio dalle opportunità e dalla situazione attuale. Il seguente versetto è collegato a due eventi famosi della storia islamica. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 144. Mohammed non è altro che un messaggero. Altri messaggeri sono passati prima di lui. Quindi, se dovesse morire o essere ucciso, voltereste i vostri passi. E chi volta i piedi non danneggerà mai Allah, ma Allah ricompenserà chi gli è grato. Quando alcuni arcieri musulmani abbandonarono le loro posizioni durante la battaglia di Uad, l'esercito non musulmano si radunò e attaccò i musulmani da entrambe le parti. La confusione e il caos aumentarono quando si udirono voci che affermavano che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, fosse stato martirizzato. Ciò fece perdere la speranza ad alcuni compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, poiché la loro forza e ispirazione erano state presumibilmente martirizzate. Ma un compagno, Anas bin Nadir, che Allah sia soddisfatto di lui, dichiarò che anche se il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, fosse stato martirizzato, Allah, l'Eccelso, è eterno vivente e non può morire.
Avrebbero quindi dovuto continuare a combattere per ciò che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, rappresentava. Anas bin Nadr, che Allah sia soddisfatto di lui, continuò a combattere fino al martirio. Questo è stato discusso nella vita del profeta dell'Imam Ibn Kathir, volume 3, pagine 29-31. Allo stesso modo, Ali ibn Abu Talib, che Allah sia soddisfatto di lui, credeva che non ci fosse motivo di vivere senza il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Così ruppe il fodero della sua spada e continuò a combattere finché non vide il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Continuò a proteggerlo finché non si ritirarono. Questo è stato discusso in Ali ibn Abi Talib, volume 1, pagine 163-164, dell'Imam Mohammed as-Salabi. Sebbene il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, non sia fisicamente tra i musulmani oggi, questi ultimi devono continuare a impegnarsi per ciò che egli rappresentava, diventando veri ambasciatori dell'Islam. Il modo migliore per raggiungere questo obiettivo è apprendere e agire in base agli insegnamenti del Sacro Corano e alle tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in modo da adottare e mostrare il vero carattere islamico al mondo esterno. Questo incoraggerà altri musulmani e non musulmani a conoscere l'Islam osservando il buon comportamento dei musulmani e la pace mentale che è stata loro concessa. Ma se non si imparano e si agiscono in base agli insegnamenti islamici, si adotteranno caratteristiche negative come invidia, orgoglio e avidità. Il proprio cattivo carattere scoraggerà altri musulmani e non musulmani dall'Islam. Poiché rappresentare correttamente l'Islam è un dovere per tutti i musulmani, ognuno sarà ritenuto responsabile in entrambi i mondi. Infine, adempiere al proprio dovere di ambasciatore dell'Islam garantirà l'unione con il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, nell'aldilà. Al contrario, chi persiste nella disobbedienza ad Allah, l'Eccelso, abusando delle benedizioni che gli sono state concesse, non si unirà al santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, poiché non lo ha seguito concretamente in questo mondo. È di buon senso comprendere che se uno intraprende una strada diversa dall'altro, i due non si uniranno alla fine del loro viaggio. Bisogna tenere presente che anche le nazioni precedenti affermano di amare e rispettare i loro santi profeti, pace e benedizioni su di loro, eppure non si uniranno a loro nell'aldilà, poiché non li ha seguiti concretamente in questo mondo. Il secondo evento a cui è collegato il versetto 144 è la scomparsa del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Dopo la scomparsa del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, la popolazione di Medina cadde in grande ansia e confusione. A causa dell'intensa tristezza, ogni persona reagì in modo diverso alla morte del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Umar ibn Khattab, che Allah sia soddisfatto di lui, inizialmente si rifiutò di crederci e affermò che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, si era recato in visita ad Allah, l'Eccelso, e sarebbe tornato, proprio come il santo profeta Mosè, pace e benedizioni su di lui, aveva un appuntamento con Allah, l'Eccelso, e di conseguenza lasciò il suo popolo per 40 giorni. Quando Abu Bakr Siddiq, che Allah sia soddisfatto di lui, arrivò, si rivolse al popolo nella moschea del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Recitò il capitolo 3 di Al-Imran, versetto 144. Mohammed non è altro che un messaggero. Altri messaggeri sono passati prima di lui. Quindi, se dovesse morire o essere ucciso, voltereste i vostri passi. E chi volta i piedi non danneggerà mai Allah, ma Allah ricompenserà chi gli è grato. E poi disse quanto segue: Allah, l'Eccelso, ha dato la vita al santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e lo ha tenuto in vita finché non abbia stabilito la religione di Allah, l'Eccelso, reso chiari gli ordini di Allah, l'Eccelso, trasmesso il suo messaggio e combattuto per la sua causa. Dopodiché Allah, l'Eccelso, lo ha preso con sé e vi ha lasciato sulla via. E nessuno perirà se non dopo chiari segni e dolore. Coloro il cui Signore è Allah, l'Eccelso, dovrebbero sapere che Allah, l'Eccelso, è vivo e non morirà mai.
e coloro che hanno adorato il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, dovrebbero sapere che è morto. Temete Allah, l'eccelso gente. Aggrappatevi saldamente alla vostra religione e riponete la vostra fiducia nel vostro Signore. La religione di Allah, l'eccelso, è stabilita. La parola di Allah, l'eccelso, è completa. Allah, l'eccelso, aiuterà coloro che lo sostengono e che venerano la sua religione. Il libro di Allah, l'eccelso, è tra noi. È sia la luce che la cura. Con essa Allah, l'eccelso, ha guidato il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. In essa si afferma ciò che Allah, l'eccelso, considera lecito e ciò che è illecito. Non ci importerà chi, dalla creazione, discende su di noi per attaccarci. Combatteremo vigorosamente contro coloro che ci si oppongono, proprio come abbiamo combattuto al fianco del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Questo è stato discusso nella vita del profeta dell'Imam Ibn Kathir, volume 4, pagine 348-349. Dopo che Abu Bakr, Allah sia soddisfatto di lui, si rivolse al popolo, tutti accettarono la verità. Umar, Allah sia soddisfatto di lui, si sentì stordito e cadde a terra, accettando infine che il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, fosse effettivamente morto. Questo è stato discusso nella vita del profeta dell'Imam Ibn Kathir, volume 4, pagine 348-349, e in Umar ibn al-Khattab, la sua vita e i suoi tempi, volume 1, pagine 139-141, dell'Imam Muhammad as-Salabi. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 144. E chi torna indietro non arrecherà alcun danno ad Allah, ma Allah ricompenserà chi è grato. Abu Bakr, che Allah sia soddisfatto di lui, spiegò il versetto 144 ricordando alle persone che la loro dichiarazione di sincera obbedienza ad Allah, l'eccelso, è continua e termina solo con la loro morte. Un musulmano deve sempre ricordare che accettando e realizzando la propria fede nell'Islam, sta solo facendo un favore a se stesso. Non sta facendo un favore ad Allah, l'eccelso, poiché il suo stato infinito non cambia indipendentemente dal fatto che le persone lo accettino o lo respingano. Un musulmano trae beneficio solo per se stesso, poiché accettare e agire in base agli insegnamenti islamici lo conduce alla pace mentale. Ciò si ottiene utilizzando correttamente le benedizioni che gli sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici. Ciò conduce a uno stato mentale e fisico equilibrato e porta a collocare correttamente ogni cosa e ogni persona nella propria vita, preparandosi adeguatamente alla propria responsabilità nel giorno del giudizio. Come indicato dal versetto 144, è così che si mostra gratitudine ad Allah, l'eccelso, e attraverso ciò si ottiene la pace mentale in entrambi i mondi. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, uomo o donna, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una bella vita e certamente daremo loro la ricompensa nell'aldilà in base alle loro migliori azioni. E capitolo 3, Ale Imran, versetto 144. E chi torna indietro non arrecherà alcun danno ad Allah, ma Allah ricompenserà chi è grato. Chi invece non accetta o non realizza la propria fede nell'Islam abusa delle benedizioni che gli sono state concesse. Ciò gli impedirà di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato, lo porterà a mettere fuori posto tutto e tutti nella sua vita e gli impedirà di prepararsi adeguatamente alla sua responsabilità nel giorno del giudizio. Ciò gli impedirà di raggiungere la pace mentale. Pertanto, una persona deve accettare e agire in base agli insegnamenti islamici per il proprio bene, anche se contraddicono i suoi desideri. Deve comportarsi come un paziente saggio che accetta e agisce in base ai consigli medici del proprio medico, sapendo che è meglio per lui, anche se gli vengono prescritte medicine amare e un regime alimentare rigoroso. Allo stesso modo in cui questo paziente saggio raggiungerà una buona salute mentale e fisica, così farà la persona che accetta e agisce in base agli insegnamenti islamici. Capitolo 3, Ali Imran, versetto 144. E chi torna indietro non arrecherà alcun danno ad Allah, ma Allah ricompenserà chi è grato.
Come discusso in precedenza, la gratitudine nelle proprie intenzioni implica agire esclusivamente per compiacere Allah, l'Eccelso. La gratitudine nelle proprie parole implica dire ciò che è buono o rimanere in silenzio. E la gratitudine nelle proprie azioni implica utilizzare le benedizioni ricevute in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, come delineato nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Colui che comprende tutti gli aspetti della gratitudine otterrà un aumento di ricompensa, benedizioni e pace mentale in entrambi i mondi. Capitolo 14 Ibrahim, versetto 7. Se sei grato, sicuramente ti aumenterò in favore. Allah, l'Eccelso, incoraggiò poi i compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, a combattere i loro nemici per proteggere l'Islam, ricordando loro l'inevitabilità della morte e come essa non possa essere cambiata o evitata dal comportamento di qualcuno. Pertanto, non ha senso sottrarsi all'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, poiché ciò non accrescerà la propria vita o i beni che si ottengono in questo mondo. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 145. E non è possibile che qualcuno muoia se non con il permesso di Allah e secondo un decreto determinato. In generale, poiché il momento della morte è sconosciuto e determinato, bisogna approfittare del tempo concesso prima che scada. Capitolo 63 Al-Munafikun, versetti 10-11. E spendete sulla via di Allah di quello che vi abbiamo concesso, prima che la morte si avvicini a uno di voi e dica: Mio Signore, se solo mi facessi attendere un po', così farei l'elemosina e sarei tra i giusti. Ma Allah non tarderà mai un'anima, quando giunge il suo momento. Allah è ben informato di quello che fate. Il più grande perdente è colui che abusa delle benedizioni che gli sono state concesse e, di conseguenza, non raggiunge uno stato mentale e fisico equilibrato, smarrisce tutto e tutti nella sua vita e non si prepara adeguatamente alla propria responsabilità nel giorno del giudizio, anche se possiede beni materiali. Questo risultato è evidente osservando i ricchi e i famosi che abusano delle benedizioni che gli sono state concesse e come, di conseguenza, soffrano di gravi problemi mentali, come depressione, dipendenza da sostanze e tendenze suicide. 18 Al-Kahf, versetti 103-104. Vogliamo forse che vi informiamo di coloro che sono i più grandi perdenti nelle loro azioni. Sono coloro il cui impegno è vanificato nella vita terrena, mentre credono di agire bene. Mentre chi obbedisce sinceramente ad Allah, l'Eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni che gli sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici, otterrà la più grande ricompensa ottenibile in questo mondo, la pace della mente. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 145. E chiunque desideri la ricompensa di questo mondo, gliela daremo. Chi obbedisce ad Allah, l'Eccelso, si assicurerà di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato e di collocare correttamente ogni cosa e ogni persona nella propria vita, preparandosi adeguatamente alla propria responsabilità nel giorno del giudizio. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 145. E a chiunque desideri la ricompensa dell'aldilà, gliela daremo. E ricompenseremo chi è riconoscente. Per raggiungere questo importante obiettivo, ci si dovrebbe sforzare di raggiungere una fede salda. Una fede salda è fondamentale, poiché garantisce la fermezza nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, in ogni situazione, sia nei momenti facili che in quelli difficili. Una fede salda si ottiene quando si apprende e si agisce in base alle prove e alle evidenze chiare contenute nel Sacro Corano e nelle tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, che spiegano come obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, conduca alla pace della mente in entrambi i mondi. D'altra parte, chi rimane ignorante degli insegnamenti islamici otterrà una fede debole. Questa persona disobbedirà facilmente ad Allah, l'Eccelso, ogni volta che i suoi desideri saranno contraddetti, poiché non riesce a comprendere come abbandonare i propri desideri e obbedire invece ad Allah, l'Eccelso, conduca alla pace della mente in entrambi i mondi. Pertanto, è necessario ottenere la certezza della fede attraverso l'apprendimento e l'azione in base alla conoscenza islamica, in modo da rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah,
l'eccelso, in ogni momento. Ciò implica l'uso corretto delle benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici. Questo garantirà loro di raggiungere la pace interiore in entrambi i mondi, attraverso il raggiungimento di uno stato mentale e fisico equilibrato e la corretta collocazione di tutti e di ogni cosa nella propria vita. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 145. E a chi desidera la ricompensa di questo mondo, gliela daremo, e a chi desidera la ricompensa dell'aldilà, gliela daremo. E ricompenseremo i grati. Non bisogna lasciarsi ingannare, credendo che ottenere benedizioni terrene, come ricchezza e status sociale, sia un segno di amore divino. Allah, l'eccelso, concede beni terreni a tutti come prova. Capitolo 67 Al-Malk, versetto 2. Colui che ha creato la morte e la vita per mettervi alla prova, per vedere chi di voi è migliore nelle opere. La prova della vita consiste nel valutare se si useranno correttamente le benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici. Come discusso in precedenza, chi abusa delle benedizioni ricevute può ottenere beni materiali, come la ricchezza, ma non otterrà nulla di utile dal proprio impegno, come la misericordia e la pace della mente. Capitolo 23 di Al-Muminun, versetti 55-56. Credono forse che ciò che concediamo loro, ricchezze e figli, sia dovuto al fatto che ci affrettiamo a concedere loro beni. Invece non se ne rendono conto. Mentre chi si impegna a superare la prova della vita mostrando gratitudine ad Allah, l'eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni che egli gli ha concesso, otterrà misericordia, benedizioni e pace mentale in entrambi i mondi. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 145. E a chi desidera la ricompensa di questo mondo, gliela daremo, e a chi desidera la ricompensa dell'aldilà, gliela daremo. E ricompenseremo i grati. Inoltre, fa parte dell'infinita misericordia di Allah, l'eccelso, il fatto che egli abbia riposto la pace della mente in entrambi i mondi in un'unica cosa: usare correttamente le benedizioni che ci sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici. Avrebbe potuto collocare il raggiungimento della pace della mente in questo mondo in un codice di condotta diverso dal raggiungimento della pace della mente nell'aldilà. Questo avrebbe costretto una persona a scegliere tra la pace della mente in questo mondo o la pace della mente nell'aldilà. In altre parole, non sarebbe stata in grado di raggiungere la pace della mente in entrambi i mondi. Sarebbe stata costretta a sacrificare la pace della mente in una dimora per ottenere la pace della mente nell'altra dimora. Pertanto, non bisogna lasciarsi ingannare credendo che raggiungere la pace della mente nell'aldilà significhi sacrificare la pace della mente in questo mondo. Se una persona non riesce a comprendere questa verità, ignorerà facilmente la preparazione per l'aldilà per paura di non raggiungere la pace della mente in questo mondo. Di conseguenza, non raggiungeranno la pace interiore né in questo mondo né nell'altro, poiché useranno male le benedizioni che hanno ricevuto. Bisogna evitare questa trappola del diavolo e comprendere invece che la pace interiore in entrambi i mondi risiede in una sola cosa: obbedire sinceramente ad Allah, l'eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni che ci sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 145. E a chi desidera la ricompensa di questo mondo, gliela daremo, e a chi desidera la ricompensa dell'aldilà, gliela daremo. E ricompenseremo i grati. Questo versetto indica anche che, poiché Allah, l'eccelso, controlla sia le benedizioni di questo mondo che quelle dell'aldilà, non si otterrà nulla di buono né in questo mondo né nell'aldilà attraverso la sua disobbedienza. Chi obbedisce sinceramente ad Allah, l'eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni che gli sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici, scoprirà che tutto ciò che gli viene concesso in questo mondo e nell'aldilà diventa per lui fonte di conforto e pace. Al contrario, chi disobbedisce ad Allah, l'eccelso, abusando delle benedizioni che egli gli ha concesso, scoprirà che tutto ciò che possiede diventa fonte di stress, problemi e difficoltà in entrambi i mondi. Questi due esiti sono inevitabili, poiché Allah,
l'Eccelso, da solo controlla tutte le cose in entrambi i mondi, compresi i cuori spirituali delle persone, dimora della pace mentale. Capitolo 53, An-Naim, versetto 43. E che è lui che fa ridere e piangere. Allah, l'Eccelso, confortò e rassicurò nuovamente i compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, dopo la loro apparente sconfitta nella battaglia di Uhud. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 146. E quanti profeti combatterono in battaglia, e con lui combatterono molti sapienti. Ma non persero mai la fiducia in se stessi, a causa di ciò che li affliggeva nella causa di Allah, né si indebolirono, né si sottomisero. Allah ama chi persevera. Come discusso in precedenza, il segno della vera fede in Allah, l'Eccelso, è quando si rimane saldi nella sua obbedienza in ogni situazione, sia nei momenti facili che in quelli difficili. In effetti, i momenti difficili sono necessari per distinguere coloro che obbediscono sinceramente ad Allah, l'Eccelso, da coloro che non lo fanno, poiché obbedire ad Allah, l'Eccelso, nei momenti facili, spesso non è così difficile come obbedirgli nei momenti difficili. Capitolo 29, Ankabut, versetti 2-3. Pensano forse gli uomini di poter dire: noi crediamo, senza essere messi alla prova. Eppure abbiamo messo alla prova coloro che li hanno preceduti, e Allah renderà palese chi è veritiero, e renderà palese chi è bugiardo. Bisogna quindi rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, sapendo in ogni momento che Egli fornirà loro sostegno e sollievo alla fine. Capitolo 65, Talak, versetto 2. E chi teme Allah, egli gli aprirà una via d'uscita. Ma è importante notare che questo aiuto divino non è in base ai desideri delle persone. È sempre in base all'infinita conoscenza e saggezza di Allah, l'Eccelso. Pertanto, questo aiuto divino si manifesta nel momento migliore per le persone e nel modo che è più opportuno per loro, anche se questo non è ovvio per loro. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 216. Ma forse odiate una cosa ed è un bene per voi, e forse amate una cosa ed è un male per voi. E Allah sa, mentre voi non sapete. Bisogna quindi rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, in ogni momento, sapendo che saranno concessi pace mentale e successo in entrambi i mondi, in un modo o nell'altro, che questo sia ovvio o meno. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, uomo o donna, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una bella vita, e certamente daremo loro la ricompensa nell'aldilà in base alle loro migliori azioni. E capitolo 3, Ale Imran, versetto 146. E quanti profeti combatterono in battaglia, e con lui combatterono molti sapienti. Ma non persero mai la fiducia in se stessi, a causa di ciò che li affliggeva nella causa di Allah, né si indebolirono, né si sottomisero. Allah ama chi persevera. Questo versetto indica anche un concetto importante che aiuta a rimanere pazienti. Quando si affronta una qualsiasi difficoltà, si dovrebbe ricordare che molte altre persone prima di noi hanno affrontato difficoltà uguali o simili. Comprendere questa realtà incoraggerà a rimanere pazienti, poiché si ricorderà che essere messi alla prova in questo mondo è un principio e una realtà della vita in questo mondo che tutte le persone hanno affrontato e continueranno ad affrontare fino alla fine dei tempi. In generale, la pazienza implica l'evitare di lamentarsi con le proprie parole o azioni e rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, credendo che Egli scelga solo ciò che è meglio per loro, anche se questo non è ovvio per loro. Capitolo 2, Al-Baqara, versetto 216. Ma forse odiate una cosa ed è un bene per voi, e forse amate una cosa ed è un male per voi. E Allah sa, mentre voi non sapete. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 146. E quanti profeti combatterono in battaglia, e con lui combatterono molti studiosi religiosi. Questo versetto indica che rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, richiede una fede certa, che si ottiene acquisendo e agendo in base alla conoscenza divina. Come discusso in precedenza, una fede forte è fondamentale, poiché garantisce di rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, in ogni situazione, sia nei momenti facili che in quelli difficili.
Una fede forte si ottiene quando si apprendono e si agisce in base alle prove e alle evidenze chiare contenute nel Sacro Corano e nelle tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che spiegano come obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, conduca alla pace della mente in entrambi i mondi. D'altra parte, chi rimane ignorante degli insegnamenti islamici otterrà una fede debole. Questa persona disobbedirà facilmente ad Allah, l'Eccelso, ogni volta che i suoi desideri saranno contraddetti, poiché non riesce a comprendere come abbandonare i propri desideri e obbedire invece ad Allah, l'Eccelso, conduca alla pace della mente in entrambi i mondi. Pertanto, è necessario ottenere la certezza della fede attraverso l'apprendimento e l'azione in base alla conoscenza islamica, in modo da rimanere saldi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, in ogni momento. Ciò implica l'uso corretto delle benedizioni che ci sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici. Ciò garantirà la pace della mente in entrambi i mondi, attraverso il raggiungimento di uno stato mentale e fisico equilibrato e la corretta collocazione di tutti e di ogni cosa nella propria vita. Capitolo 3 Ali Imran, versetti 146-147. Combatterono molti sapienti, ma non persero mai la fiducia in se stessi a causa di ciò che li affliggeva nella causa di Allah, né si indebolirono né si sottomisero. Allah ama chi persevera. E le loro parole non furono altro che: Signore nostro, perdona i nostri peccati e gli eccessi commessi nelle nostre azioni, rendi saldi i nostri passi e donaci la vittoria sui miscredenti. Questi versetti indicano un principio importante che viene spesso trascurato dai musulmani. Sebbene supplicare Allah, l'Altissimo, sia un aspetto fondamentale dell'Islam, è importante comprendere che le suppliche saranno veramente utili solo quando si compiono atti di obbedienza, poiché ogni supplica nel Sacro Corano, come questa, e quelle presenti nelle tradizioni consolidate del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, sono accompagnate da atti di obbedienza ad Allah, l'Altissimo. Inoltre, ogni supplica nel Sacro Corano è stata eseguita da qualcuno che si è dedicato ad atti di obbedienza. Queste persone si sono impegnate per tutta la vita a utilizzare le benedizioni ricevute in modi graditi ad Allah, l'Altissimo. Questo indica l'importanza di comprendere che le suppliche sono veramente efficaci solo quando sono accompagnate da atti di obbedienza. Purtroppo, molti musulmani hanno adottato un atteggiamento pigro per cui sono bravi a eseguire le suppliche, ma non obbediscono concretamente ad Allah, l'Altissimo. Questo perché supplicare Allah, l'Eccelso, richiede un minimo di energia, tempo e nessuna altra risorsa, come la ricchezza. È chiaro dagli insegnamenti dell'Islam e dalla vita del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che le suppliche devono essere supportate da atti di obbedienza per essere efficaci. Ogni passo nella vita del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, e nella vita dei suoi compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, mostra chiaramente come obbedissero fisicamente ad Allah, l'Eccelso, usando le benedizioni loro concesse correttamente, come delineato negli insegnamenti islamici. Non si sono mai limitati a supplicare per ottenere sollievo o vittoria, rifiutandosi di agire in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. Un hadith trovato nel Jami' at-Tirmidhi, numero 3499, indica chiaramente che due momenti speciali nell'arco della giornata in cui Allah, l'Eccelso, risponde positivamente a una supplica, sono entrambi collegati ad atti di obbedienza. La prima volta è subito dopo le preghiere obbligatorie e la seconda è nell'ultima parte della notte, quando si dovrebbe eseguire la preghiera notturna volontaria. Inoltre, i versetti seguenti mostrano chiaramente che le suppliche devono essere supportate da atti di obbedienza per essere complete ed efficaci. Capitolo 35 Fatir, versetto 10. Da lui ascende la buona parola e l'opera giusta la innalza. E capitolo 2, Al-Baqara, versetto 186. In verità io sono vicino. Rispondo all'invocazione del supplicante quando mi invoca. Che mi rispondano con l'obbedienza e credano in me affinché siano giustamente guidati. Non comprendere che le suppliche devono essere accompagnate da atti fisici di obbedienza ad Allah,
l'eccelso, è una delle ragioni principali per cui la condizione dei musulmani non cambia in modo positivo, poiché è necessario cambiare le proprie intenzioni, parole e azioni per creare un cambiamento positivo nella propria vita. Capitolo 13, Ar-Ra, versetto 11. In verità, Allah non cambierà la condizione di un popolo finché non cambierà ciò che è in se stesso. Inoltre, è necessario utilizzare le risorse a disposizione, come l'energia, per apportare cambiamenti positivi nella propria vita, e non ci si può affidare esclusivamente alle suppliche. Ad esempio, chi affronta problemi coniugali deve adottare misure concrete per risolverli e accompagnarle con suppliche ad Allah, l'Altissimo, per ricevere aiuto. Non ci si può comportare in modo pigro, evitando di adottare misure concrete per risolvere i problemi che si trovano ad affrontare, affidandosi solo alle suppliche ad Allah, l'Altissimo. Come già spiegato, questo atteggiamento passivo e scorretto contraddice gli insegnamenti dell'Islam. Come indicato dal versetto 148, solo quando si sostengono le proprie suppliche e la dichiarazione verbale di fede in Allah, l'eccelso, attraverso atti fisici di obbedienza, utilizzando correttamente le benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici, si otterrà la pace interiore in entrambi i mondi. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 148. Allah diede loro la ricompensa di questo mondo e la buona ricompensa dell'aldilà. E Allah ama chi fa il bene. Come indicato da questo versetto, la ricompensa in questo mondo è buona solo quando si usa questa ricompensa, come la ricchezza, nel modo corretto, come delineato negli insegnamenti islamici. Chi ne fa un uso improprio non ne trarrà beneficio né in questo mondo né nell'altro, poiché diventerà una fonte di stress per lui in entrambi i mondi. Al contrario, la ricompensa nell'aldilà è sempre buona, poiché le benedizioni dell'aldilà non possono essere usate impropriamente da una persona. Inoltre è importante notare che l'amore di Allah, l'Altissimo, è concesso a coloro che fanno il bene. Questo bene richiede l'obbedienza pratica ad Allah, l'Altissimo, utilizzando correttamente le benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici, e quindi va oltre una dichiarazione verbale di fede in Allah, l'Altissimo. Infine, poiché il bene menzionato in questo versetto non ha limiti in alcun modo, non ci sono scuse per non fare del bene, poiché non è determinato da quante benedizioni terrene si possiedono, ma da come queste vengono utilizzate. Pertanto, ogni persona può ottenere l'amore di Allah, l'eccelso, facendo del bene, indipendentemente da quante o poche benedizioni terrene si possiedano, usandole correttamente come delineato negli insegnamenti islamici. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 148. E Allah ama coloro che fanno il bene. Oltre 500 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.